Dio e leggerò le tue lettere d'amore accanto al fuoco. Rivedrò con la mente a poco il tempo in cui da mai i baffi appassiranno sotto al pianto, mentre ricorderò quel tempo lieto e a te ripenserò nel mio segreto, se la memoria non sarà nata al vento. Lui, che per noi era semplicemente un artista, che aveva scelto di vivere e combattere per la sua libertà. Ho una chitarra per amica e con voce malandata canto e suono la mia libertà. Se sono triste suono piano, se sono in forma canto forte, così affronto la mia sorte. Se non amo grido basso, anche se non mi è concesso, dico sempre quello che mi va. Se voglio un corpo un po' d'affetto, faccio un giro cerco un tetto, è una donna che ci sta. Chi mi vuole prigioniero, non lo sa che non c'è muro, che mi stacchi dalla libertà. Libertà che ho nelle vene, libertà che mi appartiene, libertà che è libertà. Più niente per te, ti amo. Tu non sai quanto. Amo da morire anche il tuo silenzio e non mi lascia andare via. Vado, ma se mi dici non lasciarmi sola, non so se il cuore ce la fa. Me innamoro di te, rimasta, devi essere quella giusta, senza sforzarmi già te voglio bene, spero che duri un po' di settimane. Scesi per la strada, mi disgai al traffico, là in salita come fossi magico, toccando terra rimanendo il bilico, feci albero per oscillare, trasformai lo sguardo per mirare altrove, provai a sbagliare per sentirmi errore, dipinsi l'anima su tela anonima e mescolai la vodka con acqua tonica e pranzai tardi all'ora della cena. Rivolsi a un libro come una persona, guardai le tele con aria ironica, mi giocai i ricordi provando il rischio poi di rinascere sotto le stelle, dimenticai i ricordi di un passato folle e in un tempo telefonavo te seccavi e mi facevi dire che non ci stavi, se te peccavo mi cambiavi voce ed io mi innamoravo sempre più. Amore, amore,
lui che diceva: i soldi fanno la differenza, più ce n'hai e più rischi di essere felice. Beata te che dormi, come fai? Al mondo non c'è donna più incosciente, le buffi ci hanno invaso tutta casa e tu stai lì che dormi come niente. Sono già le tre, non c'è un filo di luce, io non più sonno, non c'ho pace, sto a discutere sempre col cuscino come un cretino mentre te dormi. Dormi e te ne freghi, non voglio avere problemi, c'hai altro per la testa. Tu te vuoi vestire bene, ma andare girando con l'amica scema. E l'affitto, e il telefono, e il cane, la rata dell'armadio a 100 ante per i vestiti tua. E la cambiale della 1100? Non ne parliamo proprio, va. Non hai allattato manco il ragazzino. Ma cala il seno, dicevi. Ci sono le balie. Ah già. Io penso a tutte quante le rotture e tu alle smagliature. Ah, t'ho svegliata. T'ho rovinato proprio al primo sonno. Mi perdoni, signora, se ho tossito. Mi scusi tanto se l'ho disturbata. Ma va a morire ammazzata. Sei perfetta come una moredetta, io sono fatto male come una smania vuole, quindi se mi stai attorno 24 ore al giorno, donna fin troppo seria, mi fai mancare l'aria. Mortacci tua, da quando sta animale si è casato non ho dormito 8 ore di fidato, e se consideriamo che ce l'hanno, secondo te quando ripio sonno? Fra 10-12 anni vanno more e nel frattempo dovrei pure correre, no? Prima di fare sta fine io da mollo. Che c'hai? Un gelone al posto del cervello? L'ultimo amico va via, domani se va a sposare, se gioca la libertà, pure lui. Pensa quando tutti noi, se giocavamo a carte qualche